Buongiorno a spasso sui movi di Malaga mi sono innamorato di una nave una nave blu e bianca perfetta con la stazza perfetta come la sognai una volta non ricordo più quando per me era il segno che presto dovevo ripartire per vedere un'altra parte di mondo con la stazza perfetta Grazie a tutti